In questo tutorial andremo ad apprendere come inserire un inverter in eSolar 3BE. eSolar 3BE consente il supporto di un vasto parco di dispositivi afferenti il funzionamento di un impianto fotovoltaico. Tra questi, i più importanti e numerosi sono sicuramente gli inverter. La lista di inverter supportati è in continuo aumento. È possibile verificare la compatibilità di un dato inverter con eSolar dal sito esolar.it/nuovaera, cliccando su Elenco compatibilità all'interno dell'area tecnica. Cliccare quindi su Inverter. eSolar è in grado di comunicare con inverter via RS485, TCP/IP o tramite specifici gateway TCP/IP. Collegare eSolar all'inverter. Nel caso di comunicazione via RS485, usare un cavo di tipo Belden twistato e schermato, dimensioni minime 2x2x0,22 mm². Collegare i poli più, meno e GND rispettando da una parte la polarità riportata su eSolar stesso, dall'altra le indicazioni dell'inverter. È possibile creare dorsali di lunghezza 800 metri, salvo utilizzare un cavo adeguato, posare il cavo lontano da fonti di disturbo elettromagnetico, per esempio correnti continue di stringa, e all'interno di canale dedicate. Eventualmente usare ripetitori di segnale. Rispettare le tipologie di rete consentite come da indicazioni dello schema elettrico base fornito a corredo del sistema. Nel caso di comunicazione TCP/IP, usare un cavo Ethernet di tipo Cat5e o 6. Collegare eSolar tramite la porta Ethernet 1 ad uno switch in cui convergeranno anche i cavi Ethernet provenienti dai vari inverter in grado per l'appunto di comunicare via TCP/IP. La lunghezza massima consentita è tipicamente di 100 metri. Nel caso di utilizzo di gateway TCP/IP, le indicazioni di qui sopra in merito al cablaggio si sommano, in quanto questi dispositivi consentono la conversione da RS485 a Ethernet e viceversa. eSolar è in grado di evitare la configurazione di tipo a specchio, consentendo un evidente risparmio in termini di numero di dispositivi da installare e conseguentemente di attività di cablaggio e configurazione. Una volta eseguito il cablaggio, accedere ad eSolar come amministratore. Configurazione impianto, inverter, aggiungi inverter, inserire un nome per l'inverter, selezionare marca, modello e porta di comunicazione cui l'inverter è stato collegato ad eSolar. È facoltativo inserire una nota, il numero di serie, salvo per alcuni casi in cui risulta indispensabile, la potenza nominale dell'inverter. Definire infine l'indirizzo inverter che varierà in funzione della porta selezionata. Indirizzo RS485 per le porte COM1, 3 e 5. Indirizzo IP per porta TCP/IP, indirizzo RS485 ed indirizzo IP Gateway per porta Gateway TCP/IP. Una volta configurato, sarà possibile verificare il funzionamento da
impianto, produzione, inverter. Nella tabella con i dati in tempo reale e successivamente, dopo almeno 15 minuti, nei grafici. Per ogni inverter configurato è possibile disabilitare il log e la notifica allarmi, abilitare l'allarme di No Communication. eSolar consente l'interfacciamento di inverter multimarca e multimodello anche attraverso diverse porte di comunicazione contemporaneamente.